Buongiorno a tutte e a tutti, sono Manuela Boetti di Veneto Welfare e vi do il benvenuto a questo secondo incontro del ciclo di webinar dedicato al tema Welfare aziendale e pubblica amministrazione, ideato da Veneto Welfare in collaborazione con Tre Cuori Società Benefit e patrocinato da ANCI Veneto. Come accennato nello scorso appuntamento, Veneto Welfare, che al momento è un'unità operativa di Veneto Lavoro, che è ente strumentale della Regione del Veneto, nasce da una legge regionale, che è la 15 del 2017, proprio col ruolo di promuovere la costruzione di un vero e proprio modello integrato di welfare regionale. Nello scorso incontro abbiamo sottolineato come il welfare aziendale possa essere una leva strategica anche per la pubblica amministrazione e come questo possa avere una ricaduta positiva su tutto il territorio. Tre Cuori Società Benefit ha illustrato la normativa di riferimento in modo approfondito e strumenti utili, mentre oggi il focus sarà su quelle esperienze concrete e su quelle buone pratiche già avviate con buoni risultati. Se comunque qualcuno fosse interessato al webinar della scorsa volta, metto in chat il link in cui potrete trovare sia la registrazione che le slide presentate. Una breve informazione di servizio: il webinar verrà registrato, caricato sul nostro sito, ma vi verrà inviato a tutti quanti la registrazione e potete fare domande durante il webinar nella chat della piattaforma, che poi verranno lette alla fine. Grazie a tutti e a tutte di essere qui oggi e buon webinar, e passo la parola ad Alberto Fraticelli di Tre Cuori Società Benefit. Grazie. Buongiorno a tutti, grazie a Manuela Boeti per questa introduzione, grazie a Veneto Welfare per aver organizzato questa serie di webinar e grazie a voi che vi siete iscritti e avete trovato questi argomenti interessanti. Come correttamente illustrava Manuela Boeti, il tema di cui parleremo oggi non è semplicemente quello del welfare aziendale, che è un tema molto dibattuto, ma lo tratteremo con, diciamo, una prospettiva particolare, la prospettiva degli enti locali che possono avere un duplice interesse. Un interesse primo è quello di riconoscere dei benefit detassati ai propri collaboratori, potendo così godere di tutti i benefici che anche nell'ambito privato, da diversi ambiti, sono resi disponibili dalla normativa italiana alle aziende e ai loro lavoratori. Il secondo interesse, altrettanto importante, è quello di fare in modo che i propri dipendenti degli enti pubblici, in questo caso in particolare delle realtà delle amministrazioni comunali, possano spendere i loro benefit presso i loro fornitori di fiducia locali, attivando così una dinamica di economia circolare. Come potete immaginare, per l'amministrazione pubblica questo è un tema molto molto importante. È un tema che addirittura prescinde dal fatto che sia l'amministrazione pubblica a riconoscere i benefit ai propri collaboratori, perché un'amministrazione pubblica ha lo stesso interesse anche quando ad attivare i benefit non è l'amministrazione comunale, ma sono ad esempio le aziende del proprio territorio, perché naturalmente per un sindaco, per i propri assessori, è un beneficio per il proprio territorio, per l'economia del proprio territorio, se quelle aziende, pubbliche o private che siano, riconoscano ai propri collaboratori benefit spendibili localmente. Ecco, Tre Cuori nasce con questa missione, la missione di Tre Cuori, ed è il motivo per cui Tre Cuori e Società Benefit è quello di favorire l'economia dei territori, attivare dei servizi che inneschino una ricaduta economica nel territorio, e il welfare aziendale è proprio uno di questi. Noi è da ormai più di 10 anni che lavoriamo nell'ambito del welfare aziendale, ci è capitato di lavorare molto con le amministrazioni pubbliche in tutta Italia, anche quando la normativa non consentiva ancora chiaramente, come succede oggi, agli enti pubblici di riconoscere benefit ai propri collaboratori. Quindi ci è capitato di collaborare per progetti di welfare pubblico, quindi quando i comuni devono dare e riconoscere contributi ai cittadini in stato di bisogno, in stato di fragilità, e quindi hanno interesse
a fare in modo che possano spendere localmente, oppure ci è capitato di collaborare con i comuni quando i comuni hanno ritenuto utile fare conoscere alle aziende e ai commercianti, artigiani, professionisti del proprio territorio la possibilità di poter attivare il welfare aziendale con questa funzionalità, diciamo, specifica legata alla ricaduta del territorio. Oggi l'interesse per i comuni appunto è ancora maggiore perché la normativa nei mesi scorsi ha chiarito in maniera molto chiara e ben definita le modalità che permettono agli enti pubblici, alle amministrazioni comunali di poter riconoscere, se vogliono, i benefit tassati ai propri collaboratori. Abbiamo già avuto delle esperienze in alcune regioni d'Italia di amministrazioni pubbliche che hanno attivato questo tipo di servizio e oggi le potremo raccontare. Prima di fare questo, credo che sia importante sottolineare perché Tre Cuori, a differenza di altri player del mercato, riesce a garantire questa territorialità della spesa, perché Tre Cuori non chiede una commissione di incasso ai fornitori dei servizi. Quindi i commercianti, gli artigiani, i professionisti di un territorio possono incassare le spese welfare Tre Cuori senza dover pagare nulla. E questo è un po' un'anomalia rispetto a quello che è un contesto di mercato dove normalmente i provider in questo settore o anche in settori simili, come sono un po' quelli dei buoni pasto, sono abituati a chiedere una commissione di incasso che naturalmente va a limitare, a precludere l'inclusione nei circuiti di quelli che sono i fornitori, gli erogatori locali. Questo è veramente un elemento di grande differenziazione che facilita l'inclusione dei fornitori locali e fa sì che il welfare non sia semplicemente welfare aziendale, ma diventi vero e proprio welfare territoriale. E per chi si occupa nelle amministrazioni pubbliche del tema delle risorse umane, il primo aspetto da chiarire è quello di comprendere bene quelli che sono gli aspetti normativi che permettono così di valutare come impostare un piano welfare nella propria realtà comunale. Per questo, nella prima parte del webinar ci concentreremo sugli aspetti normativi con la collega Giorgia Sinibaldi che ha seguito le nostre le amministrazioni pubbliche che hanno scelto Tre Cuori in giro per l'Italia. Buongiorno Giorgia. E che quindi ha maturato proprio un'esperienza specialistica e quindi partiremo dalla parte di Giorgia di approfondimento, di overview generale su quella che è la normativa che riguarda le amministrazioni pubbliche per l'attivazione del welfare aziendale e poi in seguito alla parte di Giorgia vedremo dei casi concreti di utilizzo nei territori. Partiremo da un caso specifico del comune di Lumezzane, un comune in provincia di Brescia, un comune che personalmente con cui non avevamo nessun contatto, sono stati loro che ci hanno trovato facendo un'analisi comparativa di potenziali eh, modalità di attivazione del welfare e quindi diciamo, questo primo incontro è avvenuto nel 2025 e ha permesso poi all'attivazione del welfare che oggi è pienamente operativo sia nei confronti dei lavoratori di quel comune, sia nei confronti dei negozianti, artigiani, professionisti di quel territorio che settimanalmente, quotidianamente incassano quelle spese welfare. La cosa particolarmente virtuosa, come vedrete, è che un'attivazione di questo tipo non si limita alle risorse che il comune mette in campo, perché poi genera un effetto positivo di trascinamento per quelle che sono le aziende del territorio che normalmente sono poi interessate anch'esse ad attivare piani welfare con questi stessi meccanismi attivati dal comune, facendo in modo che gli stessi negozianti, artigiani, professionisti del territorio possano incassare dei valori più significativi, non solo quelli messi in campo dal comune, ma anche quelli messi in campo dalle altre aziende. E questo lo vedremo nel dettaglio.
Quindi grazie a tutti per l'attenzione per questa prima parte e grazie a Giorgia per introdurre la tua parte. Buongiorno a tutti, io come anticipato da Alberto sono Giorgia Sinibaldi e faccio parte dell'ufficio tecnico di Tre Cuori, nel quale io e i miei colleghi ci occupiamo di fornire supporto alle aziende titolari di un piano welfare, sia dal punto di vista tecnico, ma anche e soprattutto dal punto di vista consulenziale. Diciamo, durante questo breve percorso sarò lieta di accompagnarvi nell'analisi di un tema che è sempre più attuale per gli enti locali, ovvero di come il welfare sia divenuto da uno strumento interessante ma relegato ad un ruolo puramente teorico, sia ora una vera opportunità concreta sostenuta da solide basi normative. Adesso un piccolo momento tecnico dove vi condivido le slide e poi possiamo proseguire subito. Eccoci qua. Allora, per inquadrare correttamente il tema di oggi è utile partire da una fotografia della situazione attuale degli enti locali. È una realtà che voi, meglio di chiunque altro, ovviamente conoscete dall'interno, ma che rappresenta il punto di partenza necessario della nostra analisi. Noi ci siamo basati sull'edizione 2026 del rapporto sul personale dei comuni italiani, nel quale IFEL delinea un quadro generale caratterizzato da una progressiva diminuzione del personale in servizio presso le amministrazioni locali nel periodo dal 2007 al 2024. Come potete infatti vedere dal grafico, si è passati dalle quasi 480.000 unità di personale comunale del 2007 alle poco più che 340.000 unità del 2024. Si tratta di una realtà che sottende tre macro criticità strutturali, la prima delle quali è l'aumento dell'età media dei dipendenti. Infatti la media per il personale a tempo indeterminato è attualmente circa 51 anni. Questo dato, già di per sé significativo, acquista ancor più peso se lo proiettiamo nel medio periodo. Infatti, nei prossimi 5-10 anni, una quota rilevante di questo personale andrà in pensione, delineando una difficile transizione generazionale concentrata in pochi anni. La seconda criticità è la difficoltà nel trattenere competenze, che si manifesta con un'elevata mobilità del personale in uscita. Infatti, sempre più dipendenti dei comuni, si parla di circa 82.000 dipendenti nell'ultimo decennio, chiedono di trasferirsi presso le amministrazioni centrali oppure presso il settore privato. L'ultima di queste tre criticità è invece la difficoltà nell'attrarre nuove professionalità, che si manifesta soprattutto nella scarsa affluenza a livello di partecipazione delle procedure selettive, soprattutto in riferimento ai profili tecnici specialistici. Tutto ciò, sappiamo, è a causa principalmente del divario retributivo rispetto agli enti centrali e ancor più rispetto al settore privato. Infatti, in termini percentuali, la differenza si attesta intorno al 10% per le posizioni junior, per arrivare fino al 20% per i profili di middle management, senza considerare poi le posizioni di livello apicale, dove il divario è ancora più marcato. Ed è proprio qui che si apre lo spazio di intervento che oggi vogliamo esplorare assieme, in quanto il welfare rappresenta una possibile soluzione concreta a queste problematiche. Ovviamente non possiamo esimerci dal definire che cos'è il welfare aziendale e per dare una definizione iniziale potremmo dire che si tratta dell'erogazione da parte del datore di lavoro ai propri dipendenti di benefit, ovvero beni e servizi aventi rilevanza sociale ed assistenziale e che per questo beneficiano di un regime fiscale e contributivo di favore. Identifichiamo quindi qui subito il primo innegabile vantaggio delle misure di welfare, ovvero quello di godere di un regime di esenzione da un punto di vista fiscale e contributivo. Dal punto di vista fiscale, il riferimento normativo è l'articolo 51,2 del TUIR, che elenca beni e servizi che non concorrono a formare il reddito del lavoratore dipendente ai fini del calcolo dell'imposta IRPEF. Tra questi rientrano contributi previdenziali, contributi di assistenza sanitaria, abbonamenti di trasporto pubblico, spese per educazione, istruzione, assistenza sociale e sanitaria. Invece, dal punto di vista contributivo, il riferimento è all'articolo 6 del decreto legislativo 314 del 97, che sancisce in linea generale l'armonizzazione tra imponibili fiscali e contributivi, che sostanzialmente significa che
ciò che non costituisce reddito imponibile fiscalmente non è reddito nemmeno dal punto di vista contributivo. E per l'ambito del nostro intervento significa che i valori riconosciuti come welfare aziendale sono esclusi dal computo della base imponibile a fini contributivi. Un piccolo inciso lo possiamo fare sulla fattispecie dei fringe benefit, che conoscerete tutti come buoni spesa, auto aziendale, rimborso delle utenze domestiche e utilizzo di dispositivi elettronici come appunto il cellulare aziendale. Qui il riferimento è all'articolo 51,3 del TUIR, che stabilisce come questi non concorrano a formare il reddito da lavoro dipendente se il loro valore non supera, per il periodo di imposta di riferimento, la soglia di 258,23 euro. Come molti forse sapranno, la legge di bilancio 2025 ha però innalzato, in riferimento al triennio 2025-2027, queste soglie, fino a 1.000 euro per anno fiscale per tutti i lavoratori dipendenti o fino a 2.000 per coloro che hanno figli fiscalmente a carico. In conclusione, quindi, il welfare rappresenta innanzitutto un vantaggio di natura fiscale e contributiva per entrambe le controparti del rapporto di lavoro. Infatti, il lavoratore beneficia di maggior potere d'acquisto, mentre il datore di lavoro ottiene un vero e proprio risparmio dal punto di vista del versamento dei contributi. E il risultato finale è assolutamente l'azzeramento del celeberrimo, tristemente celeberrimo, cuneo fiscale. Con un esempio, qui potete vedere un grafico dove vengono paragonati due modi in cui il datore di lavoro può riconoscere un benefit da 1.000 euro al proprio dipendente. C'è il caso del bonus in busta paga e quello del riconoscimento tramite welfare. Nel caso di bonus in busta paga, per erogare 1.000 euro, che è l'ipotesi del bonus deciso, il datore di lavoro si trova a sostenere una spesa di 1.320 euro circa. Infatti il 32% è rappresentato da contributi a carico dell'azienda. Per il lato del lavoratore invece ci sono 270 euro circa, quindi il 27% che se ne vanno in tasse, 90 euro circa, il 9% che sono contributi, quindi sostanzialmente da un bonus di 1.000 euro il lavoratore riceve un bonus netto in busta paga di soli 640 euro. Nel caso invece in cui il datore di lavoro decida di erogare questo bonus in welfare, come abbiamo detto, il cuneo fiscale viene completamente azzerato. E cosa significa? Il datore di lavoro spende esattamente l'importo che vuole riconoscere al suo dipendente, ovvero 1.000 euro, e a sua volta il dipendente riceve esattamente l'importo che il datore di lavoro gli vuole riconoscere, quindi 1.000 euro. Diciamo che questo aspetto però si affianca a un ulteriore vantaggio del welfare, ovvero quello di incidere sul benessere organizzativo. Infatti un piano welfare ben strutturato produce una duplice conseguenza per l'ente, cioè lo rende più attrattivo agli occhi di nuove risorse, ma al contempo fidelizza quelle già presenti. Negli ultimi anni, soprattutto potremmo dire dopo il periodo del Covid, l'equilibrio tra vita professionale e personale è diventato per molti lavoratori un requisito irrinunciabile, sia per valutare nuove proposte di lavoro, ma anche per valutare il mantenimento del lavoro che già si svolge. In questo contesto, infatti, un aumento di stipendio, seppur apprezzato visti i costi della vita attuali, viene percepito come il riconoscimento del valore economico del dipendente e non invece del suo benessere complessivo. Il welfare invece comunica qualcosa di diverso, ovvero che l'ente, l'organizzazione, vede il lavoratore come una persona intera, non solo come una risorsa produttiva. E potremmo dire che il meccanismo sul piano psicologico è abbastanza preciso, cioè il denaro in busta paga si consuma e potremmo anche dire che in qualche modo si dimentica, mentre un benefit ben costruito viene vissuto nella quotidianità e rinforza continuamente il messaggio che l'ente si preoccupa per le persone che ne fanno parte. Ed è proprio qui il potenziale strategico del welfare per gli enti locali. Infatti si ha la possibilità di disporre di una leva concreta per colmare almeno in parte il divario rispetto agli enti centrali e tornare competitivi sul mercato del lavoro. Eppure, penso ve lo starete chiedendo anche voi, fino ad oggi questa opportunità è stata colta in maniera assolutamente disomogenea e limitata. Infatti parliamo di un fenomeno frammentato, trainato da singole amministrazioni virtuose
I dati raccolti da ARAN parlano infatti di una quota di contratti collettivi integrativi che ha previsto l'introduzione di misure di welfare che si attesta attorno al solo 10%. La causa principale di questo ritardo risiedeva nella difficoltà degli enti di stanziare le risorse economiche necessarie. Sottolineo che parlo al passato perché questo ostacolo, come vedremo tra poco, è stato assolutamente superato in maniera definitiva. Infatti, il percorso normativo in questa materia ha avuto una progressione non sempre lineare, ma racconta una direzione chiara e ormai consolidata, ovvero quella di riconoscere il welfare aziendale come uno strumento strutturale a disposizione degli enti locali. Qui potete prendere visione della linea del tempo degli sviluppi normativi degli ultimi anni in materia, che come vedete sono innumerevoli, e per un approfondimento più dettagliato su questo excursus normativo, io vi rimando al webinar precedente, quello tenutosi in data 19 maggio, che ovviamente è anche disponibile la registrazione sul sito di Veneto Welfare, ma nel caso saremo noi lieti di fornire sia le slide sia anche il link alla registrazione. Invece noi ora vorremmo entrare nel vivo della questione, ovvero se un ente locale, se una delle vostre amministrazioni decide di attivare una misura di welfare aziendale a favore dei propri dipendenti, che cosa deve fare? Il primo passaggio è assolutamente quello del reperimento delle risorse finanziarie e ci viene in aiuto l'articolo 45 del CCNL comparto funzioni locali relativo al triennio 2022-2024. È stato sottoscritto, come ben saprete, in data 23 febbraio 2026 e riconosce alle amministrazioni la facoltà di disciplinare in sede di contrattazione integrativa benefici assistenziali e sociali in favore dei propri dipendenti. Ma, soprattutto, precisa quali sono le modalità di finanziamento di queste misure. Allora, la prima è il ricorso alle disponibilità già storicamente stanziate dagli enti per le medesime finalità e comprensibilmente si tratta di una soluzione residuale. Poi, invece, precisa che si deve finanziare queste misure di welfare utilizzando quota parte del Fondo Risorse Decentrate. Il Fondo Risorse Decentrate, come tutti ben saprete, è la voce di bilancio dell'amministrazione che finanzia il salario accessorio del personale e viene costituito annualmente. L'utilizzo delle sue risorse è oggetto di contrattazione decentrata integrativa tra l'amministrazione comunale da un lato e le rappresentanze sindacali dall'altro. L'articolo 45 in esame precisa poi che tra le risorse del fondo sono prioritariamente utilizzate quelle derivanti da piani di razionalizzazione e in questo caso il riferimento è all'articolo 16, commi 4, 5 e 6 del decreto legge 98 del 2011. I piani di razionalizzazione sono adottati dall'amministrazione entro il 31 marzo di ogni anno con l'obiettivo di incidere per una durata triennale su alcuni settori strategici, quali la razionalizzazione delle spese, la digitalizzazione oppure la ristrutturazione amministrativa. Le eventuali economie, accertate, mi raccomando, a consuntivo in sede di rendiconto e certificate dal Collegio dei Revisori, possono essere utilizzate annualmente, nell'importo massimo del 50% per la contrattazione integrativa, di cui il 50% destinato all'erogazione della produttività e quindi distribuito in base al sistema di valutazione delle performance. Ci tengo a sottolineare che si tratta di un processo assolutamente virtuoso, sia sotto il profilo economico, ma anche e forse soprattutto rappresenta un'occasione di valorizzazione dell'immagine dell'ente. Tutte le previsioni fin qui descritte, però, si sono scontrate in passato con un limite che fino a poco tempo fa era da considerarsi invalicabile, ovvero quello della determinazione quantitativa delle risorse finanziarie. Infatti, su questo punto si sono confrontati per lungo tempo due orientamenti di segno opposto che divergevano in merito all'ambito di applicazione dell'articolo 23,2 del decreto legislativo 75 del 2017. Questo articolo stabiliva che l'ammontare complessivo delle risorse destinate annualmente al trattamento accessorio del personale non potesse essere superiore a quello stanziato nell'anno 2016.
Questa impostazione però è stata inizialmente superata a livello giurisprudenziale dalla celeberrima delibera 17 del 2024 della Corte dei Conti sezione autonomie, per la quale diciamo, le misure di welfare aziendale, stante la loro natura assistenziale e previdenziale, devono essere escluse dal limite dell'articolo 23,2. Ma la vera e propria svolta, e che è anche il motivo per cui ci troviamo qui oggi, è stato il superamento di questo limite a livello legislativo, con l'emanazione del decreto legge numero 25 del marzo 2025, che è noto ai più come decreto pubblica amministrazione. Infatti, all'articolo 14,1 bis, questo decreto stabilisce la possibilità per gli enti locali di incrementare il fondo risorse decentrate in deroga ai limiti del 2016, ovvero fino a una misura massima del 48% della spesa per il trattamento tabellare delle aree professionali dell'anno 2023. Converrete con me che si tratta di un'apertura significativa che restituisce agli enti locali la possibilità di finanziare iniziative di welfare in modo strutturale, senza penalizzare le altre componenti del fondo. Ora, per proseguire nel nostro excursus più operativo, potremmo dire che il secondo passaggio cardine per l'ente locale, nel caso in cui voglia mettere a terra delle misure di welfare, sia quello di determinare a livello quantitativo le risorse. Fatto ciò, c'è un secondo passaggio, ovvero quello di introdurre una esplicita previsione all'interno del contratto collettivo decentrato integrativo. Infatti, in questa sede, in accordo con le rappresentanze sindacali, l'ente deve stabilire di destinare una quota parte del fondo risorse decentrate a misure di welfare. Quindi è importante precisarlo, ci deve essere questa esplicita previsione. E vista la nostra attività sul territorio con i comuni, che ormai, come vi ha anticipato anche Alberto, è assolutamente di lunga data, sappiamo che molti comuni stanno già aprendo il confronto con le proprie rappresentanze sindacali, perché c'è una soluzione che loro vedono molto interessante, ovvero è quella di collegare gli strumenti di welfare aziendale al ciclo delle performance. Infatti le ragioni sono due e strettamente interconnesse. La prima è quella di aumentare il potere d'acquisto reale del lavoratore. Infatti i dipendenti pubblici, a differenza dei colleghi del settore privato, non beneficiano della detassazione sui premi di risultato, che, lo ricordiamo, per il 2026 prevede addirittura un'imposta sostitutiva pari all'1%. La seconda ragione è poi generare un risparmio concreto per l'ente. Infatti, la decontribuzione associata all'erogazione di benefit consente al comune di recuperare risorse che possono essere destinate, tra l'altro, anche alla remunerazione del provider di welfare aziendale incaricato della gestione del piano. Stabilito ciò, poi, quindi definite ed allocate le risorse, il passo finale è la costruzione vera e propria del piano welfare, ovvero scegliere quali beni e servizi, tra quelli che beneficiano del regime agevolato, possono essere messi a disposizione dei lavoratori. Si tratta di una fase che, a seconda delle risorse e delle dimensioni dell'ente, può essere gestita assolutamente in autonomia, oppure con il supporto di soggetti esterni specializzati, quale appunto la figura del provider di welfare aziendale. Ricordiamo che ovviamente, come ben saprete, la procedura di affidamento in questo caso deve seguire quanto previsto dal codice dei contratti che, al di sotto delle soglie dei 140.000 euro, prevede il ricorso all'affidamento diretto. Potremmo poi dire che nel sentire comune il concetto di welfare aziendale viene spesso identificato con quello di buoni spesa e mi sento di dire che è anche comprensibile, infatti sono lo strumento apparentemente più semplice da gestire e più facilmente percepibile dal lavoratore. Sono infatti buoni cartacei o digitali di un determinato valore che sono spendibili in negozi convenzionati, quali supermercati, negozi di abbigliamento, distributori di carburante e tanti altri. Rientrano, lo ricordiamo, tra i fringe benefit e sono quindi assoggettati alle relative soglie di esenzione, che, come anticipavo prima, per il triennio 2025-2027 corrispondono a 1.000 euro per tutti i lavoratori, 2.000 per coloro che hanno figli fiscalmente a carico. Questa però è anche l'occasione per, utilizzando una metafora, sottolineare come i buoni spesa siano in realtà la punta dell'iceberg.
Infatti, come ricorda bene anche l'articolo 51,2 del TUIR, sotto di essi vi è un paniere ampio e articolato di beni e servizi all'interno del quale il lavoratore può scegliere di utilizzare l'importo di credito che gli è stato riconosciuto. Infatti, all'interno del macro insieme del welfare aziendale troviamo i servizi di previdenza complementare, servizi di istruzione, formazione, servizi che riguardano l'infanzia, l'assistenza ai familiari non autosufficienti, lo sport, la cultura e addirittura il tempo libero. Forse un brevissimo inciso mi sentirei di dedicarlo ai servizi che rappresentano il macro insieme della salute. Infatti so essere questo un tema molto sentito dai dipendenti degli enti locali, infatti in quanto questi sono sprovvisti purtroppo di un fondo sanitario di categoria, a differenza di quanto invece avviene per il settore privato con i principali CCNL, come può essere per esempio il fondo Metasalute per il contratto metalmeccanici. Tramite lo strumento di un piano welfare, ecco, quindi che l'ente locale può destinare un determinato importo affinché i propri dipendenti ne fruiscano per far fronte a spese mediche. E si parla di visite specialistiche, prestazioni odontoiatriche, fisioterapia ed esami di diagnostica. In questo caso il riferimento è all'articolo 51,2 lettera F e ricordiamolo, si tratta di erogazioni di credito che sono esenti da trattenuta fiscale e contributiva. Un aspetto di particolare rilevanza è poi l'identificazione dei beneficiari dei servizi welfare, in quanto si potrebbe inizialmente pensare che l'unico beneficiario sia il dipendente che riceve il credito. In realtà i beneficiari sono anche i suoi familiari, ovvero il coniuge non legalmente ed effettivamente separato, compreso il partner delle unioni civili, i figli, anche adottivi o affidati, e tutti i familiari indicati all'articolo 433 del Codice Civile, ovvero genitori, nonni, bisnonni, fratelli, sorelle, generi, nuore e addirittura i suoceri. In questo caso bisogna ricordare che la qualifica di familiare è subordinata al requisito della convivenza. Ho ritenuto importante fare questo breve excursus sui familiari, in quanto questa circostanza amplifica grandemente gli effetti positivi determinati da un piano welfare, perché li proietta sull'intero nucleo familiare. Per concludere, le considerazioni fin qui condivise sono state avvalorate da una recente consulenza giuridica dell'Agenzia delle Entrate, che è stata pubblicata proprio di recente, il 5 giugno 2026, a seguito della sottoposizione di un quesito da parte dell'ARAN. In questo frangente l'Agenzia delle Entrate ha confermato che i benefici di welfare integrativo riconosciuti ai dipendenti degli enti locali e finanziati a carico del Fondo Risorse Decentrate non concorrono alla formazione del reddito di lavoro dipendente, ovviamente a condizione che rientrino nelle fattispecie di cui all'articolo 51,2 e 3 del TUIR. Diciamo che si tratta di un parere molto importante e mi sento di dire che ci troviamo di fronte ad una svolta che non è solamente giuridica, anche se ovviamente in gran parte lo è, ma è anche culturale, perché è importante riconoscere come il benessere organizzativo e del personale non è solamente una voce di bilancio, una voce tecnica, ma rappresenta un investimento nella sostenibilità del sistema pubblico. E, a mio parere e di tutta tre cuori, se gli enti locali sapranno cogliere questa sfida, potranno diventare laboratori di innovazione organizzativa. Io ho concluso il mio intervento, vi ringrazio per avermi ascoltata e ora passo la parola nuovamente ad Alberto Fraticelli che parlerà, come vi ho anticipato prima, del caso del Comune di Lumezzane e del progetto che è stato strutturato assieme a Tre Cuori e dal quale sono lieta di aver partecipato anche io personalmente. Grazie, grazie molte Giorgia per questa presentazione molto chiara relativamente agli aspetti normativi e soprattutto all'inquadramento poi proprio procedurale che permette alle amministrazioni pubbliche di attivare i benefici del welfare aziendale per i propri collaboratori. Vediamo adesso un caso concreto, come vi dicevo, relativamente ad un'amministrazione pubblica, tra quelle che stanno utilizzando i nostri servizi, nel caso specifico quella del Comune di Lumezzane. Condivido lo schermo. Ecco qua. Quindi parliamo del Comune di Lumezzane, quindi parliamo della provincia di Brescia, un comune che ha
poco più di 20.000 abitanti ed una superficie di 31 km quadrati, in modo tale che ognuno di voi possa comparare questa realtà rispetto alla propria realtà comunale. Il soggetto istituzionale che ha seguito il progetto e ne è stato responsabile è l'assessore Rocco Ferraro, l'assessore al commercio, ai tributi, ai servizi demografici, ai servizi cimiteriali e parte della giunta comunale. Tra l'altro l'assessore Rocco Ferraro, che è stato fin dall'inizio molto coinvolto nel progetto, molto gentilmente aveva seguito sia il primo webinar, quello del mese scorso, intervenendo direttamente. Era previsto un suo intervento anche oggi, ma un impegno istituzionale lo ha bloccato e quindi si scusa, ma ha chiesto di portarvi i suoi saluti e vi riferirò io comunque quelli che sono i contenuti dell'attivazione del piano. Poi se qualcuno di voi sarà interessato a contattarlo direttamente, o lui o le sue collaboratrici, quindi il personale tecnico dell'amministrazione comunale, lo potrà fare liberamente. Vi facciamo vedere prima di tutto quella che è stata, diciamo, la volontà del comune, dell'amministrazione comunale nel fare conoscere alla cittadinanza l'attivazione del piano welfare per i propri collaboratori. Qui vedete uno degli articoli che è uscito sulla stampa locale, l'articolo sul giornale di Brescia dal titolo "I premi ai dipendenti del comune di Lumezzane aiutano il commercio locale". Sottotitolo "Stanziati 42.000 euro per i buoni tre cuori spendibili nelle attività aderenti al progetto". Quindi vedete come anche volendo per l'ente pubblico un'attivazione di welfare con questo tipo di logica diventa anche una occasione di visibilità sui media, perché è comunque un'azione benefica non solo per i lavoratori ma anche per il tessuto economico del territorio. Come vi è stato anticipato da Giorgia, lo strumento che è stato scelto dal Comune di Lumezzane e lo strumento che normalmente viene scelto dalle amministrazioni pubbliche è proprio uno strumento molto specifico all'interno del paniere del welfare di Tre Cuori ed è il buono Tre Cuori. Qui lo vedete nella immagine, quindi vedete è un buono cartaceo che può essere stampato in più tagli, normalmente 10, 20, 50 o 100 euro, poi normalmente viene utilizzato il taglio più piccolo perché è quello più fruibile, più comodo per i lavoratori, e vedete che il buono riporta tutto quanto impone la legge, quindi il nome del lavoratore, il codice fiscale del lavoratore, il nome dell'azienda, che nel caso di un comune sarebbe il nome del comune, il codice del buono e poi anche i codici a barre o il QR code che permettono al commerciante, all'artigiano, al professionista di poter bruciare, come si dice in termine tecnico, quindi registrare il buono nella modalità più comoda e veloce possibile. Quindi i buoni che riattivano l'economia locale e che offrono tre vantaggi, che sono quelli che sono interessati al comune in questione. Infatti il lavoratore che li sceglie non è limitato a spenderli in un unico punto vendita, come succede con i buoni tradizionali, ma ha grandi libertà di utilizzarli in tantissimi negozi e attività, compresi quelli di sua fiducia. Qui ci sono alcuni esempi, ma nelle prossime slide vedremo proprio nello specifico anche i nomi dei negozianti locali che li hanno incassati. Quindi parliamo del parrucchiere, dell'edicola, del supermercato, della macelleria, della fioreria, dell'idraulico, del negozio di abbigliamento, eccetera. Come potete immaginare, molte di queste attività non riuscirebbero mai a entrare in quello che è un circuito di welfare, che normalmente è un circuito, diciamo, che è riservato alle grandi catene, che siano dell'online o dei negozi fisici, ma alle grandi catene, ai grandissimi player del mercato. Invece con Tre Cuori c'è la possibilità anche per il singolo commerciante di poter incassare queste spese, facendo rimanere quelle risorse nel territorio per il bene del territorio.
Le attività commerciali di prossimità li possono incassare senza alcun costo o commissione, che è l'elemento distintivo di Trefuori che facilita questo coinvolgimento dei soggetti economici del territorio, e poi il territorio dove il lavoratore e la sua azienda vivono beneficia di queste nuove spese che così riattivano l'economia locale. In questa slide vedete quello che ha fatto il Comune di Lumezzane impostando questa progettualità. Vi dico anche che non è obbligatorio fare un evento di questo tipo, ma naturalmente se il comune è interessato, se gli altri soggetti istituzionali del territorio sono interessati, è comunque un'azione che facilita l'attivazione del welfare, facilita la ricaduta economica del territorio e soprattutto fa conoscere sia ai cittadini che agli imprenditori che ai commercianti del territorio questa azione che è promossa dal comune. Quindi cosa ha fatto il comune di Lumezzane? Ha sottoscritto proprio un accordo con gli altri soggetti istituzionali, quindi con le associazioni di categoria del territorio. C'erano praticamente le varie associazioni, sto pensando a Confartigianato, Confesercenti, eccetera, e anche altre, che praticamente hanno sottoscritto questo accordo nel quale nessuno ha pagato nulla, è semplicemente stata una scelta di iniziativa di territorio. E qui vedete poi la visibilità che i giornali locali hanno dato a questo evento nel quale veniva presentata l'attività. Quindi giornali di Brescia, Brescia Oggi, il Punto di Lumezzane hanno dato visibilità a questa iniziativa. E qui vedete la locandina di questa serata. Credo che sia utile per voi poter, spero che sia leggibile, comunque magari la leggo io così facilito la comprensione. Quindi vedete che nell'aprile del 2025 il Comune ha organizzato questa serata rivolta alle imprese, ai cittadini, ai commercianti di Lumezzane, dal titolo Presentazione dell'iniziativa Welfare di Vicinato. Questo è il titolo che ha voluto dare il Comune a questo tipo di iniziativa, i buoni welfare tre cuori, i buoni che fanno bene al territorio lumezzanese. Una nuova iniziativa volta a supportare le attività commerciali coinvolgendo contemporaneamente imprese, cittadini, commercianti. L'assessorato al commercio del comune di Lumezzane e l'associazione Lumezzane Commercianti Insieme, ecco questa è una cosa molto importante. Anche in questo comune la progettualità è stata una progettualità che ha coinvolto vari soggetti, ma in particolare da una parte l'amministrazione pubblica, dall'altra l'associazione locale dei commercianti, questa associazione lumezzanese Commercianti Insieme, perché naturalmente hanno tutti il medesimo obiettivo, che è quello di favorire la ricaduta economica del welfare attivato nel territorio. È naturale che la buona collaborazione tra questi soggetti ha molto facilitato l'iniziativa, perché naturalmente ha fatto sì che fin da subito ci fosse oltre 70 commercianti, artigiani e professionisti locali pronti a incassare spese welfare. Quindi sono lieti di presentare un'iniziativa che valorizza il nostro territorio e supporta la rete commerciale locale attraverso i buoni welfare tre cuori, che si caratterizzano per supportare il commercio locale, essere un vero benefit per i dipendenti delle aziende, non avere alcun costo aggiuntivo per i commercianti. Poi c'era il programma con i saluti iniziali dei soggetti istituzionali, l'intervento dell'assessore della Regione Lombardia, l'intervento del presidente della comunità montana, l'intervento delle associazioni coinvolte, le varie associazioni di categoria, e poi, oltre a tre cuori, l'intervento del direttivo dei commercianti. Poi naturalmente spazio alle domande, e questo è stato l'evento che ha, diciamo, dato l'avvio a questa iniziativa. Vediamo i numeri di questa attivazione. Quindi stiamo parlando di un unico piano welfare per partire, il Comune di Lumezzane, che ha riconosciuto benefit a circa 80 dipendenti per un valore, che avete letto anche prima nell'articolo del giornale, di circa 40.000 euro. I fornitori abilitati all'incasso, ancora prima che si attivasse il piano welfare, come dicevo, era di poco superiore a 70, e come potete immaginare per un singolo comune stiamo parlando di un numero molto importante, è insomma
parte, diciamo, quasi totalitaria dei commercianti principali, degli artigiani, diciamo, che sono rivolti ai consumatori finali del territorio. E quando abbiamo fatto il webinar un mese fa circa, i fornitori che avevano incassato le spese welfare erano 23, e che era già un numero interessante perché il piano era appena partito. Ebbene, in queste 4 settimane circa che sono trascorse dal webinar successivo, il numero di negozi, attività artigianali e professionali che hanno incassato queste spese welfare è salito a 36. Questo è importante per comprendere quanto l'attivazione del welfare sia una scintilla che poi propaga i propri effetti benefici nel tempo. Quindi non si esaurisce semplicemente con la attivazione del piano, ma giorno dopo giorno, mano a mano che i lavoratori hanno le proprie risorse da spendere, diciamo, si allarga quella che è la ricaduta economica nel territorio. Come dicevo, l'azione virtuosa del comune ha fatto da effetto traino alle aziende del territorio che hanno letto sui giornali di questa iniziativa, che l'hanno compresa, l'hanno giudicata interessante anche per la propria realtà, quando molto spesso sappiamo che i lavoratori fanno fatica con altri strumenti a spendere localmente, e quindi siamo arrivati ad avere a Lumezzane, proprio solo nel comune di Lumezzane, oltre 10 aziende, 11 nello specifico, per 226 lavoratori, e qui vedete quelli che sono i fornitori che hanno incassato i buoni del comune, quindi questi sono solo del comune, torniamo un attimo sulla parte del comune, e vedete che quelli evidenziati in giallo sono quelli che si sono aggiunti in queste ultime settimane perché sono stati scelti dai lavoratori che hanno speso i loro buoni welfare presso di loro. Quindi li leggiamo non tanto i nomi, perché magari a chi non è di Lumezzane non diranno molto, ma credo che sia utile vedere le categorie merceologiche in questione. Quindi parliamo degli alimentari, macelleria, dell'edicola, tabaccheria, dell'ottica, farmacia, alimenti per animali, abbigliamento, gioielleria, ottica, parrucchiere, pasticceria, spa centro benessere, solarium, distributori di carburante, ristorante, farmacia, calzature, ferramenta, ortofrutta, sport e piscina, estetica, merceria, erboristeria, tipografia, fioreria. Ecco, vedete quanto capillare sia la possibilità di spesa per i dipendenti del comune di Lumezzane in questo caso, ma anche per i lavoratori delle altre aziende del territorio, che grazie al comune possono beneficiare di questa attivazione che il comune ha avviato. Diventa interessante adesso vedere quella che può essere un'altra realtà territoriale, quindi cambiamo regione e cambiamo contesto, in un caso in cui i comuni non hanno deciso ancora di dare welfare ai propri collaboratori, ma hanno in qualche modo ritenuto utile fare conoscere alle aziende del proprio territorio la modalità, diciamo, di spesa locale di un buono come quello Tre Cuori spendibile localmente. Quindi in quel caso i comuni hanno dato l'incarico a un consorzio locale, stiamo parlando della provincia di Ravenna, quindi la regione Emilia-Romagna, la provincia è quella di Ravenna, e stiamo parlando dell'Unione dei Comuni della Bassa Romagna. Quindi stiamo parlando di un consorzio specifico che si chiama In Bassa Romagna, una rete per il territorio, che aggrega diverse reti di impresa. I loghi che vedete in questa parte della slide sono i loghi delle associazioni di categoria locali, quindi vedete Anima Lugo per Lugo, In Massa per Massa Lombarda, Alfonsine per Alfonsine, Bagnacavallo fa centro per il comune di Bagnacavallo, Vivi Conselice per Conselice, Cotignola per Cotignola e Fusignano e più, la rete di imprese di Fusignano. Ecco, stiamo parlando di questa realtà territoriale
di nuovo per permettervi di poter confrontare queste esperienze che stiamo descrivendo con quelle che sono le vostre realtà specifiche. Qui vedete la numerosità degli abitanti: Alfonsine circa 12.000 abitanti, Bagnacavallo circa 16.000, Bagnara di Romagna 2004, Conselice circa 10.000, Cotignola 7.004, Fusignano circa 8.000, Lugo, centro principale, 30.000 abitanti circa, Massa Lombarda 10.000, Sant'Agata sul Santerno 2.000 abitanti circa, per un totale di 100.000 abitanti come indicazione generale. Cosa hanno fatto appunto i soggetti, le associazioni di categoria di questo territorio? Di nuovo qui erano coinvolti Confcommercio, Confesercenti, Confartigianato, CNA, in maniera molto trasversale con le varie associazioni proprio locali dei singoli comuni. Hanno attivato loro stessi, hanno fatto conoscere questa dinamica a un centinaio di piccole realtà. Tenete presente che qui non parliamo delle grandi aziende del territorio che normalmente consideriamo in altri report. Qui parliamo proprio delle piccole aziende del territorio, quelle che magari a Natale facevano le regalie natalizie, avevano iniziato a farle magari comprando non più i cesti nei negozi locali, ma su Amazon, cosa che naturalmente creava grande impoverimento per il tessuto economico locale. Quindi il consorzio in Bassa Romagna si è attivato per creare una rete di negozianti locali e fare in modo che questa rete potesse incassare le spese welfare, e spese che non erano più per forza welfare, ma erano, diciamo, spese di buoni spesa locali, spendibili proprio localmente. E quindi le piccole realtà del territorio che volevano fare un omaggio, diciamo, che si fa a fine anno, che molto spesso per i dipendenti rientra nel welfare, ma magari per clienti, fornitori o altri ospiti è anche al di fuori del welfare, potevano farlo con questo strumento. Quindi hanno dato valore per circa 500.000 euro, quindi capite come quell'esperienza del comune di Lumezzane che abbiamo visto per una singola realtà, 40.000 euro, facilmente riesca a scalare in termini di numerosità e di valore, perché naturalmente aggregando più aziende, più realtà, i valori in gioco diventano significativi, e i fornitori che hanno incassato questi 500.000 euro, fornitori dei 9 comuni, sono stati oltre, e sono, perché il progetto è assolutamente rolling, nel senso che non è che si conclude ma è continuativo, sono stati oltre 250 euro, circa 250 euro, dove naturalmente possiamo considerare una media di 2.000 euro a singolo fornitore, ma comprenderete bene che ci può essere un fornitore che magari ha incassato magari qualche buono, e parliamo di centinaia di euro, ma ci può essere qualche altro fornitore che magari ha incassato decine di migliaia di euro, perché se consideriamo quelle tipologie di beni e servizi, principalmente supermercati, distributori di carburante o realtà che diciamo, consentono una spesa più frequente da parte dei lavoratori, capite bene come i valori in gioco possano alzarsi significativamente. Ecco, qui emerge un elemento molto molto importante. Immaginate che queste 100 aziende avessero dato come welfare ai propri, stiamo parlando di circa 5.000 euro per singola azienda, quindi stiamo parlando di piccole realtà. Immaginate che queste aziende, per fare un numero tondo, facciamo finta che ognuna di queste aziende avesse 5 dipendenti, immaginiamo che quindi ogni azienda avesse dato 1.000 euro di welfare, e immaginiamo che li avesse dati con buoni spendibili solo online, solo presso il più grande marketplace che c'è al mondo, che inizia con la A. Ecco, quell'azione sarebbe stata un'azione che valeva 500.000 euro di welfare aziendale, ma zero di welfare territoriale. Invece, con questa dinamica di Tre Cuori,
scelta dai soggetti istituzionali di quel territorio, i 500.000 euro di welfare aziendale diventano anche 500.000 euro di welfare territoriale, perché sono spesi nel territorio. A questo punto potremmo avere due scenari teorici diversi. Potremmo avere uno scenario teorico in cui i 250 negozi incassano tutti in misura uguale, quindi 2.000 euro a testa, e naturalmente sarebbero tutti molto contenti. Ci potrebbe essere un altro scenario altrettanto teorico nel quale un unico di questi negozianti incassa tutti i 500.000 euro e gli altri 249 non incassano nulla. Anche, è naturale che non è il caso specifico perché abbiamo detto che oltre 250 negozi hanno incassato qualcosa, ma la cosa interessante da comprendere è che rispetto al primo scenario, quello della spesa online che avrebbe portato le risorse fuori dal territorio, comunque ci sarebbe stato un beneficio per quei negozianti, anche se non avessero incassato nulla, perché il fatto che avessero incassato altri negozianti del proprio territorio avrebbe trattenuto le risorse in quel territorio, favorendo il fatto che poi quei negozianti stessi avrebbero a loro volta potuto spendere presso gli altri negozianti del territorio. Quindi l'obiettivo determinante è fare rimanere le risorse nel territorio per fare sì che quella ricchezza diventi generativa e possa essere poi utile per spese successive e per, diciamo, favorire la prosperità di quel territorio nel tempo. Quindi qui vedete un esempio, diciamo, di un altro territorio in cui non c'è una singola azienda che riconosce welfare, ma ci sono varie realtà favorite dal consorzio locale. La cosa che adesso vorrei farvi vedere è come poi effettivamente questo tipo di dinamiche si realizza dal punto di vista proprio territoriale. Facciamo alcuni esempi. Vediamo, ad esempio, adesso un attimo che fatemi vedere se perfetto. Vedete che stiamo parlando in questo caso del welfare che è stato attivato tramite la piattaforma Tre Cuori da aziende nella regione Veneto. Quindi vedete che tutte le regioni italiane, ad eccezione del Veneto, sono in grigio, perché stiamo analizzando solo il welfare dato in Veneto. E nella mappa di destra vedete le diverse tonalità di colore perché naturalmente il colore più scuro è relativo alle province che hanno dato maggiore valore di welfare, quello più chiaro alle province che hanno dato meno valore di welfare. La cosa interessante è vedere che partendo dall'analisi di quelle che sono le aziende che hanno dato welfare, possiamo anche vedere qual è stata, no scusatemi, qui stavamo guardando i fornitori che hanno incassato spese welfare, quindi questi sono i fornitori del Veneto che hanno incassato spese welfare. Quindi guardiamo solo i fornitori del Veneto, mentre in questa mappa vediamo le aziende che hanno dato welfare che è ricaduto nel Veneto e lo vediamo a sinistra in una dinamica, in un'analisi regionale, a destra in un'analisi provinciale. È sufficiente guardare l'analisi di sinistra regionale che è più chiara e più immediata. Vedete che la regione più scura naturalmente è il Veneto stesso, che ha dato risorse e ha incassato risorse, ma è molto interessante vedere come anche da altre regioni, dall'Emilia Romagna, dalla Lombardia, dal Trentino, dal Friuli, dal Lazio, dalla Toscana, dall'Umbria, dalle Marche, in forme diverse, siano comunque arrivate risorse per i fornitori del Veneto. Questo perché? Perché ad esempio può succedere che ci sia un'azienda che ha la propria sede legale in un'altra regione, ma magari ha dei dipendenti che risiedono nel Veneto e che quindi spendono nel Veneto. Oppure ci può essere un'altra azienda che magari è localizzata in Sardegna, ma i cui dipendenti che vivono e lavorano in Sardegna sono interessati magari a fare una vacanza in Veneto. Quindi capite bene come la dinamica di Tre Cuori
È una dinamica che non si limita al singolo territorio, ma permette ai vari territori di poter collaborare tra loro. Perché è naturale che, ad esempio, per le spese delle vacanze, difficilmente un lavoratore vuole andare in vacanza nello stesso comune dove vive o lavora. Quindi la cosa importante è permettere al lavoratore, ad esempio della Sardegna, se vuole, di poter andare in vacanza anche in Veneto, e altrettanto se un lavoratore del Veneto vuole andare in vacanza, permettergli di andare in Sardegna. La cosa fondamentale è favorire il fatto che questa spesa per le vacanze, ad esempio, possa essere fatta presso una piccola e media impresa locale. Quindi non solo un grande network di alberghi internazionali, come spesso succede, ma anche il singolo albergo, il singolo bed and breakfast locale, favorendo una ricaduta economica capillare nel territorio. Un altro esempio molto importante che possiamo citare è quello delle aziende che hanno dipendenti distribuiti nel territorio. Questa cosa succede molto spesso, ad esempio, con le aziende che hanno dei negozi, delle catene di negozi in tutta Italia. Ad esempio, noi abbiamo tra le nostre aziende clienti, degli importanti supermercati che hanno magari la casa madre in una singola provincia, ma poi hanno i punti vendita in tutta Italia, e i dipendenti dei negozi di tutta Italia naturalmente sono dipendenti di un datore di lavoro che è localizzato magari in Lombardia, in Veneto, in Piemonte, a seconda dei casi, ma loro poi potranno essere in Lazio, in Calabria o in altri territori. Quindi favorire la massima libertà dei lavoratori per il bene dei lavoratori e dei territori in cui loro sono presenti. In questo caso vedete l'analisi, sempre un'analisi a sinistra regionale e a destra provinciale, relativamente alla residenza dei lavoratori. Quindi qui vedete dove risiedono i lavoratori che hanno speso presso fornitori del Veneto. Ad esempio, io che sono il direttore di Tre Cuori, sono residente a Bologna, ma faccio molte spese welfare in Veneto, perché la mia famiglia, mia moglie e i miei figli, con la moglie e i miei figli sono domiciliato durante la settimana a Treviso, e nel fine settimana torniamo a Bologna. Quindi facciamo delle spese welfare, ad esempio per la scuola o per lo sport dei figli nel Veneto, ma io sono comunque un residente in Emilia-Romagna, quindi le mie spese fatte presso i fornitori del Veneto, ad esempio questa settimana uno dei miei figli fa la settimana estiva di tennis, essendo finita la scuola, lo fa a Treviso, e io comunque sono lavoratore residente in Emilia-Romagna. Qui vedete invece la stessa analisi fatta per un'altra regione. Quindi partiamo da quelle che sono, diciamo, in questo caso vediamo le aziende dell'Emilia Romagna che hanno dato welfare, e vedete come sono distribuite, e qui vedete i fornitori che hanno incassato le spese welfare. Vedete naturalmente una forte concentrazione nell'Emilia Romagna, ma vedete anche spese, diciamo, in altre regioni. In alcuni casi, ad esempio, il Lazio è legato al fatto che molto spesso ci sono, ad esempio, delle attività commerciali che hanno la sede legale a Roma o a Milano, e quindi questo elemento porta la statistica ad avere anche i dati legati alle regioni Lazio e Lombardia. Quindi, andando un po' sui numeri di alcuni esempi, diciamo, di ricaduta economica nel territorio, ricapitolando il caso del Veneto, ma che guardate, adesso noi citiamo il caso del Veneto perché il webinar è di Veneto Welfare, ma analogamente potremmo fare la stessa analisi per le altre regioni. Abbiamo, e questi tra l'altro sono dati aggiornati a qualche tempo fa, quindi sono sottostimati rispetto ai dati effettivi. Abbiamo circa 3.000 aziende che hanno attivato piani welfare con Tre Cuori, abbiamo 64.000 dipendenti, 10.000 fornitori di beni e servizi welfare localizzati nel Veneto, quindi questo lo dico rivolgendomi
agli amministratori pubblici di questa regione, ma vale anche per quelli dell'Emilia-Romagna, della Toscana, della Lombardia, della Puglia, di qualsiasi regione in Italia, tenete presente che voi non partireste da zero, ma partireste da una rete già estremamente sviluppata in tutto il territorio nazionale, che naturalmente potrete sviluppare ulteriormente attraverso la vostra azione di attivazione del vostro welfare nel vostro livello comunale, con nel Veneto oltre 150 milioni di euro di spese effettuate. Vediamo il caso specifico di una provincia, quindi facciamo un approfondimento specifico sulla provincia di Vicenza, dove abbiamo circa 410 aziende, abbiamo 15.000 lavoratori, 2.500 fornitori di beni e servizi welfare, per un valore di circa 40 milioni di euro di spese effettuate. Vediamo un'altra provincia, che è quella di Treviso, dove abbiamo 1.500 aziende, 20.000 dipendenti, 2.400 fornitori, sempre per circa 40 milioni di euro di spese effettuate. Ricapitolando, avviandomi verso la conclusione e verso uno spazio che, se vorrete, potrà essere lasciato alle domande e alle curiosità che avete in mente, e quindi vi invitiamo, se avete domande, a scrivere in chat per fare in modo che la moderatrice del webinar possa recepire le vostre domande. Ricapitolando, abbiamo visto che il welfare aziendale come può essere interpretato? È quella legge che consente alle aziende, diciamo ai datori di lavoro, che nel vostro caso sarebbero gli enti pubblici, quindi che siano privati o che siano soggetti pubblici, consente a questi datori di lavoro di riconoscere benefit ai lavoratori che li possono spendere presso fornitori di beni e servizi welfare. Quali sono le tipologie nel mercato di questi fornitori? Possono essere, e qui sto parlando in generale, non per noi di Tre Cuori, sto parlando in generale, possono essere i grandi player dell'online, possono essere le catene nazionali o internazionali, o possono essere i negozi, gli artigiani, i professionisti locali. E il fatto che i lavoratori spendano dagli uni o dagli altri dipende principalmente dagli strumenti che i datori di lavoro scelgono per attivare il proprio piano di welfare. Se nei comuni della Bassa Romagna, invece di scegliere Tre Cuori ed utilizzare il loro buono fatti buoni, che è il nome che hanno dato a questa iniziativa sviluppata con Tre Cuori, avessero dato buoni spendibili presso i grandi player online, vedete che la ricaduta economica nel territorio non ci sarebbe stata. Il territorio avrebbe generato risorse, ma non sarebbe riuscito a trattenerle, perché le spese sarebbero in qualche modo pervenute presso altri soggetti internazionali. Se invece vengono utilizzati degli strumenti spendibili localmente, che in più hanno anche il vantaggio di non comportare nessun costo per le attività locali, si innesca questa ricaduta economica nel territorio. Quindi gli attori principali sono 4. C'è l'azienda che dà welfare, ci sono i lavoratori che lo spendono, ci sono i fornitori che erogano i beni e servizi welfare, e poi naturalmente c'è la piattaforma scelta dall'azienda per far interagire questi 3 soggetti. La piattaforma welfare diventa quindi determinante nel permettere o meno una ricaduta economica del welfare nel territorio dove l'azienda e il lavoratore vivono. A questi 3 soggetti noi a volte aggiungiamo altri 2 soggetti, che sono i consulenti delle aziende, perché è naturale che tanto più i consulenti, mi riferisco ai consulenti del lavoro, ai commercialisti, ai consulenti HR, ai consulenti assicurativi, tanto più questi consulenti hanno la conoscenza di questi strumenti, tanto più sarà facile l'attivazione di queste dinamiche virtuose in quei territori. E l'altro soggetto molto importante sono le amministrazioni pubbliche. Anche quando non sono nella condizione di riconoscere benefit,
ai propri collaboratori, magari lo faranno in futuro, non sono obbligati a farlo, ma semplicemente per il fatto di conoscere queste dinamiche e farle conoscere alle realtà economiche, quindi alle aziende, ai commercianti, agli artigiani, ai professionisti del loro territorio, tanto più sarà favorita la conoscenza di queste dinamiche, tanto più sarà possibile che queste risorse rimarranno nel territorio. Tenete presente che i valori in gioco nel welfare sono valori molto molto importanti, perché ci sono diversi CCNL, ad esempio quello di metalmeccanico, C è il più noto, ma ce ne sono tanti, che prevedono proprio una componente obbligatoria di welfare per tutti i dipendenti, per tutte le aziende in tutta Italia. Comprendete bene che se queste risorse fossero veicolate con strumenti che favoriscono la permanenza delle risorse nel territorio, sarebbe assolutamente un beneficio per quei territori stessi. Mi era stato chiesto di concludere l'intervento entro le 12:15 per lasciare spazio alle domande. Sono le 12:14, quindi sono stato anche un po' troppo prudente nel gestire il tempo, però intanto vi ringrazio e sono a disposizione per qualsiasi chiarimento. Grazie. Grazie Alberto dell'intervento. Allora, al momento non ci sono domande, se non coloro che chiedono appunto le slide che avete presentato oggi. Quindi le slide e anche la registrazione del webinar, come abbiamo detto, saranno disponibili sul nostro sito, ma comunque manderemo a tutti quanti quelli che hanno partecipato una mail in cui troverete tutto. Vi lascio in chat per qualsiasi informazione o chiarimento la nostra mail a cui potete scrivere e che noi ovviamente riferiremo a Tre Cuori, che risponderà sicuramente a qualsiasi vostro dubbio, insomma. E quindi ringrazio Alberto e Giorgia per oggi e a tutti i partecipanti e a presto a tutti quanti. Grazie a voi. Arrivederci, grazie a tutti. Grazie, arrivederci.